Benvenuti anche oggi a questa nuova puntata di Qui Mercato. Sostituiamo Anna Franchino che adesso sentiremo. In studio abbiamo con noi ospite Raffaele Truncè. Benvenuto Raffaele. Buon pomeriggio Pip, buon pomeriggio a tutti i nostri telespettatori. E noi partiamo subito di volata perché il collegamento freme, dobbiamo collegarci con lo stadio San Vito Marulla dove c'è la nostra Anna Franchino che dovrebbe un po' aggiornarci sulla situazione. Quando avete il ritorno ovviamente siamo qui pronti per il collegamento. Possiamo dire un mercato che ancora non è chiuso, Raffaele, scoppiettante e che probabilmente nell'ultima giornata darà verdetti, come possiamo dire, esplosivi? Sì, io credo che saranno 3 giorni importanti perché fino al lunedì alle 22 secondo me ci saranno dei colpi significativi, specialmente per alcune squadre che devono operare sia in entrata che in uscita, e queste forse sono le ore in cui arriveranno quei colpi che potrebbero essere determinanti durante la stagione. Bene, io vedo già in bassa frequenza Anna, quando siete pronti io sono pronto per collegarmi con lo Stadio Marulla. Anna, mi senti? Ci sei? Pippo? Vai. Sì, Pippo, Vai, io ti sento benissimo. Ho chiesto immediatamente il collegamento perché qui stiamo rischiando di beccare la pioggia. Proprio sono arrivati qualche piccola goccia a me, al nostro operatore Massimiliano Fino. Insomma, siamo qui sul manto erboso dello stadio San Vito Gigi Marulla, dove fra poco più di 24 ore si giocherà una sfida molto importante, quella fra Cosenza e Salernitana, una sfida attesissima non solo dai tifosi rossoblù ma anche dai tifosi Amaranto. Abbiamo sentito poco fa il presidente Eugenio Guarascio all'interno del nostro telegiornale in diretta. Vi volevamo aggiornare sui numeri, diciamo, della prevendita e degli abbonamenti che negli ultimi giorni hanno avuto un'impennata. Pippo, insomma, siamo quasi alle 10.000 unità, insomma ci sono ancora pochi giorni, cioè poche ore di tempo per accaparrarsi l'importante tagliando. Dicevamo, terreno di gioco in perfette condizioni. Pippo, vi possiamo mostrare in anteprima come televisione, diciamo, i seggiolini rosso-blu che sono stati posizionati, questo restyling che ha subito anche il campo di gioco, in estate Anna. il San Vito. Sì, anche il campo di gioco. Massimo Fino vi fa vedere tutto con l'occhio della sua telecamera, vi mostra anche insomma, gli addetti al lavoro che sono impegnati in queste ore per far trovare tutto pronto. Insomma, stanno ripulendo le panchine, addirittura insomma, anche in tribuna VIP, in tribuna stampa, insomma, stanno effettuando le ultime pulizie. Sul terreno di gioco stanno effettuando anche qui gli ultimi lavori. Insomma, si lavora alacremente. Il Cosenza, lo ricordiamo, si allenerà questo pomeriggio alle 17:30, poi subito dopo alle ore 19 ci sarà la conferenza stampa pre-gara del tecnico. Comunque sia, Pippo, è una partita importante, lo ha detto anche il presidente Guarascio, è soddisfatto fino a qui del mercato del Cosenza, serve anche qualche altro rinforzo, ha parlato di questo. Abbiamo detto anche che ha twittato attraverso i social del cielo rosso-blu, però insomma ha detto assolutamente non vi aspettate alcuni colpi dal mercato. Io parlavo di una partita importante, però ha detto fino a lunedì sicuramente abbiamo tempo per mettere a punto insomma qualche altro tassello importante per Mister Braia. Una curiosità: Mister Braia festeggerà proprio domani le 200 partite in Serie B. Ha detto il presidente che a fine gara, insomma, sperando di aver conquistato una vittoria, vorrà insomma abbracciare, premiare il tecnico. Dall'altra parte invece ci sarà il CT della nazionale Ventura, attesissimo, una sfida fra due allenatori preparati che conoscono bene la categoria, anzi il CT Ventura insomma conosce anche qualche categoria superiore. Di altro non so, chiedimi tu qualcosa, Pippo. In questo momento non mi sovviene niente. Vi abbiamo fatto vedere i lavori che stanno continuando. In questo momento sentiamo tuoni e fulmini e saette. Speriamo ovviamente le previsioni atmosferiche per domani non portano assolutamente tempo incerto, ma sole sul San Vito, sole sulla città di Cosenza. Quindi insomma l'appello è di riempire gli spalti del San Vito per dimostrare ancora una volta che la città, la provincia di Cosenza sta vicina alla squadra, a questo patrimonio importante che c'è e che vuole tenersi stretta alla Serie B.
Assolutamente. Anna, ti voglio liberare subito, dobbiamo anche dire, e abbiamo fatto vedere come il manto del Marulla è perfetto, si aspettano qualcosa come 1000 tifosi da Salerno, ci sono norme di sicurezza previste dalla Questura di Salerno che ha vietato la trasferta con le auto, dovranno tutti quanti arrivare con gli autobus, saranno tutti incanalati, ci sarà Viale Magna Grecia chiuso, però dal San Vito, diciamo, se c'hai qualche altra novità, anche l'addetto alla sicurezza che ci può dare qualche informazione e soprattutto se ci possono dire a che ora apriranno i cancelli in modo da evitare eventuali come dire, problemi che possono porsi. Nel frattempo vedo che ci fai vedere i lavori che vengono fatti alle panchine, è assolutamente come dire, un work in progress, possiamo dire così. Sì, work in progress, non vi posso far sentire l'addetto alla sicurezza perché anche lui in queste sono ore concitate ed è molto impegnato per mettere a punto gli ultimi accorgimenti. Sicuramente l'apertura dei cancelli come di solito avviene qualche ora prima, un paio d'ore prima, insomma, per permettere il deflusso ovviamente e l'entrata all'interno dell'impianto cosentino che insomma vi diciamo francamente da addetti ai lavori si propone in una veste bellissima questi seggiolini che sono rosso-blu con la scritta che vi sta mostrando Massimo Fino, Cosenza 1914, insomma hanno fatto un bel lavoro quest'anno e possiamo dire che insomma al momento siamo anche noi colpiti e molto soddisfatti. Anche questo mettere i seggiolini di colori diversi alternati è un bel colpo d'occhio, Pippo. Assolutamente sì, Anna. Se vuoi liberarti, anche perché non vorrei farti fare una doccia, visto che il nuvolone che c'hai sulla testa e si vede già da qui, puoi anche chiudere il collegamento. No, visto anche Vai. Sì, sta arrivando purtroppo qualche goccia, quindi non vorremmo insomma danneggiare anche la strumentazione in nostro possesso, però possiamo dire che insomma quello che vi dovevamo mostrare qui dallo stadio San Vito Marulla vi abbiamo mostrato, vi abbiamo fatto sentire le parole del Presidente. Il Presidente è soddisfatto, ha detto come ogni vigilia sono emozionato, è come il primo giorno di scuola, quindi insomma è un Presidente che anche al secondo anno di Serie B sente quella emozione, quel fremito per ogni partita. Lo ricordiamo, la partita è una partita importante, poi ci sarà il turno di stop e poi ovviamente alla terza giornata il Cosenza riospiterà in casa un'altra sfida e insomma pensiamo a poco alla volta, pensiamo a questa sfida importante con la Salernitana. Io Pippo purtroppo ti devo restituire la linea perché le gocce continuano ad essere molto incombenti, quindi chiudi pure, va bene. Torniamo in studio. La linea. Grazie Anna. Grazie a tutti, grazie a Massimiliano Fino alla Camera. Perfetto, torniamo in studio. Allora, Raffaele, tuffati al campo, come dire, immediatamente siamo come dire, a contatto con lo stadio, a contatto con la partita, il clima che si respira è già incandescente e come 1000 tifosi che arrivano a Salerno non è poca roba. Beh, io devo dire che l'impatto emotivo che una gara tra Cosenza e Salernitana può imprimere in 90 minuti è già altissimo. Poi vedere queste immagini in cui ci sono delle migliorie importanti al San Vito Marulla, questo fa piacere perché vedere lo stadio sempre più colorato, un manto erboso sempre migliore e secondo me nei prossimi mesi sarà ancora migliore del solito perché poi il caldo insomma non è il massimo per il manto erboso, è sicuramente una gara piena di carica emotiva entusiasmante. Ci sono due tifoserie che sono rivali, due squadre che secondo me combatteranno fino all'ultimo minuto e ci sono tutti i presupposti per vedere 90 minuti di fuoco. Va bene, allora possiamo partire subito con il contributo di Attilio Malena, ci parlerà del Cosenza, del mercato del Cosenza. La linea a te, Attilio. Gli ultimi colpi che diventano improvvisamente realtà vale anche e soprattutto per il Cosenza che sistema il centrocampo con l'arrivo di Leandro Greco, una delle piste che vi abbiamo raccontato circa 10 giorni fa. In realtà la scelta, l'accordo di massima era stato già raggiunto una decina di giorni fa e poi l'affondo decisivo nella giornata di ieri con conseguente accelerata con Leandro Greco che quindi sarà un nuovo centrocampista a disposizione di Piero Braia. Per alcuni calciatori acquistati al Cosenza, ad esempio Falasco per la corsia di sinistra, c'è
forte l'interesse dello Spezia, mentre per quanto concerne uno dei nuovi volti di Piero Braia, della nuova campagna acquisti messa in atto da Stefano Trinchera, chi può già lasciare è Riccardo Moreo, per cui il Novara starebbe spingendo sempre di più alla caccia di un prestito. Novara alla ricerca di un attaccante ed avrebbe individuato in Moreo la pedina giusta e maggiormente funzionale per rinforzare l'attacco di Banchieri. Una possibilità che permetterebbe quindi a Moreo di misurarsi con una categoria diversa ed comunque permettergli di poter giocarsi le sue carte dopo la grande stagione dello scorso anno in Serie D con il Prato. Bene, allora Raffaele, abbiamo anche Moreo, andiamo a giocare io e te in attacco, scherzi a parte, come volgerà questa campagna di davanti? Perché alla fine poi il problema è quello, il Cosenza cerca un attaccante in doppia cifra e ovviamente una seconda punta che possa fargli da spalla. Io credo che il direttore sportivo Trinchera sia troppo intelligente per cadere in queste trappole, se vogliamo, di mercato. Io credo che qualora la cessione di Moreo in prestito in Serie C sia data per certa, io sono convinto che sia anche certo l'acquisto già di un attaccante da parte del DS rossoblù. In questo io credo che una prima punta centrale, poi lo snodo cruciale su cui si basa tutta la manovra offensiva del Cosenza, non scarterei comunque l'ipotesi a priori di integrare numericamente la rosa anche dopo il 2 settembre, perché ricordiamoci bene che insomma sarà aperto anche il mercato degli svincolati, quindi ci saranno svincolati di lusso a cui poter attingere eventualmente in caso di gravi carenze numeriche, ma credo che Trinchera e il Cosenza in questo caso stiano operando per il meglio. Bene, allora noi possiamo già, e abbiamo fatto ovviamente una clip, Leandro Greco dovrebbe essere, ovviamente usiamo sempre il condizionale, ma sembra cosa fatta, già ieri sera c'è stato l'accordo di massima, dovrebbe essere il nuovo centrocampista, il play del Cosenza Calcio. Abbiamo fatto una clip, ve la faccio vedere subito, ecco quello che combina Leandro Greco sul campo. Guarda il gol, tutti a fil di palo. La rincorsa di Greco, la punizione, la palla in rete, il gol di Greco, un gol bellissimo da parte di Leandro Greco. Il gol che ha fatto alla Lazio quando indossava la maglia del Verona, Leandro Greco, 162 partite in Serie A, partito anche a 6 partite in Champions League, ha giocato con l'Olympiakos e come avete visto la sua specialità sono le punizioni, ma non sono le punizioni, le infila sempre a fil di palo. Un grande giocatore e abbiamo visto anche a fianco a lui un giocatore importante che ce ne parlerai tu sia di Greco che di questo giocatore che abbiamo visto a Crotone, Raffaele. Beh, intanto io credo che Leandro Greco sia un colpo di assoluto spessore per il Cosenza, è un playmaker tutto mancino che detta i tempi alla squadra, è un geometra se vogliamo, no? Degli 11 titolari, è veramente un giocatore che ha un sinistro delizioso, secondo me è anche molto molto intelligente a capire determinate fasi di gioco, sia la fase di possesso che di non possesso. È un giocatore che a 33 anni ha ancora più presenza in Serie A che presenza in Serie B, quindi questo
dice tanto sul proprio palmarès. Non dimentichiamo che con l'Olympiakos, oltre ad aver giocato in Champions, ha anche vinto il campionato greco, anche una Coppa di Grecia, quindi è un giocatore, se vogliamo, che ha anche determinati aspetti internazionali per quanto riguarda le trame di gioco, e ripeto, è un colpo di assoluto spessore per il Cosenza. Una caldera non indifferente, viene dalla Roma, lui è cresciuto a Roma, romano, classe 86, giocato con praticamente diverse compagini di Serie A, dal Verona al Livorno quando era in Serie A, al Bari, ha giocato con la Roma stessa, praticamente un giocatore che ha sempre calcato i campi e ultimamente era a Foggia, dove purtroppo è finito in questo tourbillon della società, il Cosenza lo ha preso praticamente svincolato, ed è un giocatore che è quello che è diciamo, lo skill, tra virgolette, il ruolo che cercava proprio Braglia, un ripartitore di palloni, come lo vogliamo definire, così come hai detto tu, giustamente quel play tutto mancino che riesce a fare grandi cose. E allora la partita con la Salernitana sarà ovviamente... Non sappiamo tra altre cose, qualche voce diceva che probabilmente il giocatore potrebbe arrivare fra oggi e domani, ma materialmente non so se ci sia anche il tempo per tesserarlo, vedremo nelle prossime ore. Nel frattempo si prepara questa grandissima partita con la Salernitana, il derby del mezzogiorno, lo dobbiamo dire perché è una gara che si perde nella notte dei tempi. Con Salernitana e Cosenza sono due squadre che si sono sempre affrontate, due squadre del mezzogiorno che hanno sempre un'accesa rivalità, e dobbiamo dire che ci si prepara al meglio. Prima di parlare del derby però voglio, come vi ho anticipato ieri, darvi una chicca. Angelo Corsi che torna in campo, il cuore del Cosenza, il capitano del Cosenza, che fa sempre emozionare. Sentiamolo ad Angelo. Sono tornato dopo 6 mesi precisi perché l'operazione l'ho avuta, l'infortunio il 17 di febbraio, ma l'operazione il 25 di febbraio, quindi sono 6 mesi precisi, ma in primis, guarda, vorrei proprio ringraziare tutte le persone che sono state con me, e se me ne dimentico qualcuno chiedo scusa, come il dottor Costabile Bonofiglio, Domenico Lucchetta, che forse ha passato tutta l'estate con me senza farsi un giorno di vacanza pur di farmi recuperare, Simone Arnone, Arcolino Donato, tutto lo staff medico, Italo che è arrivato dopo, il prof Vincente, tutti quanti, guarda, il dottor Cerulli che mi ha operato, li ringrazio di cuore perché a prescindere dalla loro professionalità sono persone veramente con il cuore, quindi sono veramente fiero di essermi affidato a loro. Quando il mister mi ha detto di giocare ero un po' incredulo perché magari mancava qualche certezza, ma si vede che lui nei suoi 60 anni di esperienza mi conosce meglio di me stesso, no? Io sono fiero dei miei compagni di squadra e con questi ci posso andare anche in guerra. Loro sono emblematici, ma sono l'emblema di una città, di una provincia anzi, perché la provincia di Cosenza è enorme, ma sono spettacolari. Io li ringrazio per tutto l'affetto che danno alla squadra, per il modo in cui ci fanno sentire, e insieme possiamo rompere le scatole a tutti quanti. Si ricordano tutti il gol di Marulla famosissimo in quel di Pescara, e noi dobbiamo essere umili e lavorare a testa bassa, perché la Serie B è un campionato dove si può perdere e vincere contro chiunque, l'importante è l'attenzione mentale e quanto riesci a dare di te stesso. Senti Raffaele, Angelo criticatissimo, critica di qua, critica di là, però era quello che come dire, ci dava dentro, ha sempre fatto la grandissima figura sua. Poi quando è venuto a mancare, ci manca Corsi. Adesso è rientrato a furor di popolo, Corsi un giocatore importante, ma anche possiamo dire che è la vera essenza, il vero cuore rossoblu della squadra. Sì, beh, è come una massima di vita, è una cosa te la senti mancare quando non c'è, magari quando non c'è non ha tutto questo valore. Io credo che una persona, prima che un calciatore come Angelo Corsi, sia un leader carismatico molto importante all'interno di un organico, di una società e di una squadra in generale, perché è quel determinato calciatore che imprime prima di tutto stima e fiducia nei propri mezzi e ai suoi compagni. È un lottatore, è stato molto criticato, io lo ricordo benissimo anche il primo anno in Serie B, perché si diceva che le sue qualità non fossero, tra virgolette, dignitose per la categoria. Lui ha risposto sul campo a suon di prestazioni altissime, anche perché non ha mai speculato energie per quanto riguarda il Cosenza. È un giocatore simbolo, secondo me, di questa squadra per grinta, carattere e spirito di sacrificio, e il Cosenza forse ha scelto molto, ma molto bene il suo capitano in questo.
Intanto da Salerno arrivano notizie di, come dire, non decimata ma di defezione nell'organico. Se poi la regia mi dà anche il touch sullo schermo, vedete, fra i convocati, questi sono i convocati, quelli che sono praticamente, rimangono fuori, sono, quando lo schermo decide di fare per i fatti suoi. Purtroppo torniamo subito ai convocati, anche perché le nuove tecnologie, guardate, a volte ti danno la mano, ma pure mi allontano, perché probabilmente sono stato io con il foglio a chiudere la finestra. E allora, dicevamo, mancheranno Mantovani, Giannetti, Perticone, Cerci, Billong e Lombardi. I convocati sono questi qua della Salernitana: Micai, Jarodzinski, Caro, Lopez, Migliorini, Pinto. Poi a centrocampo Akpa, Akpro, Dicek, Di Tacchio, Firenze, Caine, Maestro e Auger. E attaccanti Calaiò, Cicerelli, Diuric, Iallo, Calombo e Musso. Nel frattempo avevamo preparato anche la finestra del 3-5-2 con cui ha giocato, e lo possiamo far vedere, l'ultima gara in casa battendo 3-1 il Pescara, vedete, con Mica in porta, Caro, Migliorini e Jarodzinski, i nomi ovviamente dell'Est sono sempre un problema, Cicerelli, Akpa, Apro, Di Tacchio, Firenze e Chine, Giannetti che non giocherà e Iallo. Perlomeno o più o meno questa potrebbe essere la formazione che dovrebbe scendere in campo. Queste due fasce veloci che si propongono con Cicerelli e Chierni dall'altro lato. Praticamente questa Salernitana e Ventura, che è il valore aggiunto, come per noi lo è Braglia, è una squadra di notevole spessore. Sì, io non sottovaluterei anche l'inserimento dei due mezziali, perché io penso che Akpak Pro e Firenze abbiano degli inserimenti, delle verticalizzazioni importanti che molto spesso danno fastidio alla linea che sta tra la difesa e il centrocampo avversario. Molto in forma già Iallo come seconda punta, ha già fatto 2 gol al Pescara. È una Salernitana che cerca di velocizzare il più possibile la palla lungo la sua prima punta. Mancherà Giannetti, secondo me. Potrebbe essere Diuric, tra l'altro attaccante ex Crotone, a giocare titolare. Non penso che Calaiò possa giocare dall'inizio, anche perché per lui ci sono diverse sirene di mercato, specialmente in Lega Pro. Penso che la Salernitana sarà ancora carente di giocatori importanti, ci saranno ancora defezioni importanti. Quando sarà al massimo della completezza della sua rosa, secondo me la Salernitana potrà dire la sua anche nelle prime posizioni di campionato. Bene, sono previsti qualcosa come oltre 800 tifosi, era il numero che avevamo a mezzogiorno dei tifosi della Salernitana. Loro parlano di 1 migliaio che dovrebbero andare. Nel frattempo cerchiamo subito la pagina in cui davano il dato della prevendita, possiamo vederlo. E sono qualcosa come 800, qua parla, e alla fine si parla di 1000 tifosi che dovrebbero arrivare a Cosenza, e uno stadio, come ci annunciava poco fa il presidente Guarascio, di 10.000 persone. Attualmente il dato dei biglietti è questo qui. Probabilmente il dato si incrementerà. Dobbiamo anche dire che ci saranno delle misure di sicurezza importanti, lo diciamo all'inizio. La Questura di Salerno ha vietato la trasferta con le auto, dovranno tutte concentrarsi e andare con gli autobus. Ovviamente qualcuno scapperà, ci saranno dei filtri, dei controlli, e Viale Magna Grecia sarà completamente chiuso e sarà dedicato a questo trasbordo dei tifosi con i bus, quindi ci saranno norme di sicurezza veramente eccezionali. Una gara in tutti gli effetti, e poi alla fine la cornice del pubblico sarà quella che farà anche la differenza, Raffaele. Sì, io credo proprio di sì, anche perché i tifosi della Salernitana hanno uno spirito diverso rispetto a quello della passata stagione, perché i Granata l'anno scorso hanno sofferto fin troppo per trovare la salvezza in Serie B, che è arrivata solamente in finale play-out contro il Venezia. Quest'anno il presidente Mezzaroma ha speso tanto sul mercato, ha portato a Salerno gente come Billong, come Giannetti, come Cerci, gente come Firenze, anche a centrocampo, che insomma
sono giocatori importanti per la categoria. Il tifoso della Salernitana questo lo ha avvertito ed è, secondo me, sarà una partita totalmente diversa da quella della scorsa stagione, dove forse ha vinto più la paura di perdere che la vittoria. Credo che vedremo una partita abbastanza aperta, con due tifoserie che daranno, secondo me, battaglia anche sugli sparti. E allora, dalla regia ci fermano, c'è la pubblicità, non cambiate canale perché ancora parliamo di Serie B, di Serie C, di mercato, non cambiate canale, qui si parla di calcio. A fra poco. Entriamo in studio, seconda parte di Qui Mercato, e allora dovremmo avere in linea il collega Alessandro Russo della Gazzetta dello Sport. Alessandro, mi senti? Un attimo, giustamente sono andato un po' troppo in fretta, ci colleghiamo adesso con il giornalista della Gazzetta dello Sport Alessandro Russo, specialista del mercato non solo di B ma anche di A, si occupa a largo raggio di calcio, ma non solo di calcio, soprattutto di calciomercato e diverse chicche che hanno dato. Quando poi avete l'ok, quando avete la linea, mi chiamate. Raffaele, stavamo parlando della Salernitana, stavamo dicendo appunto di questa squadra ostica da affrontare. Sì, io credo che la Salernitana abbia rafforzato quei meccanismi di fiducia anche a livello ambientale, perché una piazza come Salerno sicuramente può contenere anche palcoscenici superiori a quello della Serie B. Tutti questi parametri un po' che la città di Salerno aveva perso negli ultimi anni, bisogna dire un po' la verità. Anche il pubblico stesso era un po' scemato negli anni, con presenze sempre minori all'Arechi di Salerno, mentre invece quest'estate la fortissima campagna acquisti del presidente Mezzaroma ha ravviato un po' tutto questo, e sicuramente la Salernitana metterà in mostra tutti questi giocatori, questi calciatori che ha appena comprato, cercando di dare battaglia contro ogni squadra e cercando di raggiungere risultati significativi. Abbiamo in linea Alessandro Russo. Allora, Alessandro, mi senti? Sì, buonasera. Buonasera a te. Allora, da questo calciomercato che ogni giorno che passa diventa bollente, scalpitante, cosa ci racconti? Cosa c'è da dire? Oggi la notizia del giorno è l'approdo di Simeone al Cagliari, un attaccante che ha fatto già sognare l'intera Sardegna, un attaccante argentino che arriva per riverdire i passi di Genova dopo un periodo a Firenze un po' così. Adesso Simeone si cala nelle parti del nuovo Gigi Riva, diciamo, dovrebbe essere un attaccante importante per quanto riguarda la squadra isolana. Questo è il colpo del giorno. Per quanto riguarda invece le squadre calabresi, il Crotone ha messo a segno questo importante innesto in difesa con Marrone, un jolly soffiato alla concorrenza, che sarà ottimo per quanto riguarda le strategie di gioco della retroguardia pitagorica, e si sposa benissimo con il modulo a 3 voluto da Stroppa. Un Crotone che ha mandato Nanni a giocare in prestito al Monopoli. Invece per quanto riguarda il Cosenza, ieri ha bussato un primo colpetto portando a sé Leandro Greco, un giocatore che ha un pedigree notevole, con notevoli trascorsi anche in Serie A, un giocatore molto tecnico, tra altre cose lo scorso anno a Foggia, svincolato, arriva per fare il playmaker alla Cosenza, e sicuramente, se sta nelle condizioni che tutti sperano e se ha la motivazione giusta, è sicuramente un importante aiuto per quanto riguarda il Braga. Ma il Cosenza non ha finito i propri movimenti, perché dovrà sicuramente mettere a segno alcuni colpi in avanti, almeno due, un esterno offensivo e un centravanti. Poi se parte Dorazio sicuramente ci sarà anche un ingresso sulla corsia di sinistra. I nomi vorrete dire voi, è chiaro che in questo momento impazza un po' di tutto sul web. Il web è un nemico ed un alleato anche del calciomercato. Da una parte velocizza le comunicazioni, dall'altra, come si può dire, azzera un po' la possibilità per tutti, diciamo, dà la possibilità a tutti di scrivere e di dire quello che gli pare. Probabilmente in questa fase la Cosenza sta trattando degli obiettivi un po' diversi da quelli che girano sul web, e il direttore sportivo Trinchiera gioca giustamente in maniera coperta per arrivare
a centrare il proprio obiettivo. Si è parlato di Terò, un giocatore che piace, si è parlato anche di Tutta, perché Terò invece non arriverà molto probabilmente. Adesso vediamo cosa tirerà fuori dal cilindro Trinchera, un direttore sportivo silenzioso ma molto molto efficace, che vorrà dimostrare ancora una volta di avere idee giuste per una Cosenza che deve essere protagonista, dovrà esserlo sicuramente per centrare una salvezza che non si annuncia per niente facile. Senti, questo tweet del presidente Guarascio sul cielo rosso-blu, tu come lo hai interpretato? Non è che stanno facendo un po' di marketing e stanno portando il nome di un giocatore che viene dal cielo probabilmente? Ma io non ti posso dire una cosa, io non l'ho interpretato in nessuna maniera, e nell'era appunto della cibernetica può succedere di tutto e qualsiasi cosa, si crea della suspense, il Presidente ha fatto bene a farlo, saprà cosa vorrà dire, ora saranno i fatti a dimostrare quello che dovrà essere il futuro prossimo della Cosenza con degli innesti concreti. Tra altre cose domani c'è una partita importante, quindi che contro gli interessi di chi vive di calciomercato come il sottoscritto bisognerà un po' concentrarsi, ed è il consiglio forse che ti dà all'intera piazza, a questa delicatissima partita con la Salernitana, che è una partita difficile, pericolosa per il Cosenza, perché l'ambiente ci arriva un po' sgonfio per quanto riguarda l'attesa del calciomercato, invece è una partitaccia che arriva tra capo e collo contro un avversario storico, contro una squadra che punta alla Serie A, contro una squadra che arriverà con oltre 1000 tifosi al seguito, che bisogna affrontare con molta attenzione per evitare brutte sorprese che non si devono manifestare in avvio di campionato come adesso. Deve adesso nelle prossime 24 ore concentrarsi sul campionato più che sulle parole che si girano sul web o su altre situazioni che leggiamo in giro. Io farei un armistizio fino a domani alle 23, dopodiché, come è molto probabile, Cosenza dal meglio di sé nelle ultime 48 ore di calciomercato. D'accordissimo con te, anche perché il mercato disturba molto i giocatori, sono d'accordo, il cielo probabilmente perché in questo giocatore arriverà sicuramente con l'aereo, lasciami la battuta. Chiusura velocissima sulla Serie C, la Regina prende Dennis, il Crotone prende Dongo, il Catanzaro prende Dongo, alla fine voglio dire, anche lì stanno facendo, secondo me stanno un po' esagerando. Ci sei? Cascata la linea, va bene. Chiuso qua il collegamento, va bene, sarà per la prossima volta, non c'è problema, perché dopo ne parleremo con te, Raffaele. E allora si diceva, e chiudiamo il discorso derby con la Salernitana, possiamo dare il display, Ventura, non siamo competitivi per vincere, a Cosenza gioca Juric e dal mercato mi aspetto, parla di un difensore, siamo punto da capo. Sì. Cercano sempre tutti quanti nuovi giocatori. Vabbè, diciamo che da queste dichiarazioni emerge tutta l'esperienza di mister Ventura, è uno scarico di responsabilità già dalla prima frase dicendo noi non siamo costruiti per vincere, in questo caso penso si riferisca a vincere il campionato. È chiaro che insieme alla Salernitana ci sono tante altre squadre, quindi avere troppe pressioni addosso per un ambiente come Salerno non è il massimo della vita, in questo sta cercando di gettare secondo me acqua sul fuoco, molte dichiarazioni sono costruite ad arte secondo me, è chiaro che poi quando hai un'esperienza come quella di mister Ventura ti puoi permettere determinate dichiarazioni e determinate maniere di manipolare alcune comunicazioni che possono far sì che la squadra ne possa risentire in maniera negativa, e credo che anche in questo ci sarà molta furbizia da parte di mister Braglia sia in conferenza stampa di oggi ma in campo domani. E appunto di questo ti volevo chiedere, perché Cosenza anche oggi praticamente sott'acqua, porte chiuse ieri, porte chiuse oggi, non è che si nasconde, mancherà Sciaudone e quindi ci sarà un po' da divertirsi, perché a questo punto è da toto scommesse la formazione, perché Braglia ci ha abituato sempre a rivoluzioni in campo, ci ha sorpresi con Carretta, non al sottoscritto, però dobbiamo dire che Braglia alla fine qualcosa la sta studiando. Beh, in questo io credo che Braglia sia uno dei migliori interpreti nelle letture delle gare, non solo a gare in corso ma anche nel prepartita, perché quando hai
è un allenatore molto ma molto bravo, che capisce le dinamiche di una gara potenziale e del suo avversario. Quello è sicuramente un'arma in più. Sicuramente mister Braglia ci ha abituato a tantissime gare disputate sotto il profilo dell'intensità, della grinta, ma anche dell'imbrigliamento tattico, passatemi il termine. In questo secondo me anche il derby di Crotone è stata una testimonianza importante. Credo che anche con la Salernitana ci saranno determinate mosse tattiche che il mister toscano farà tramite i suoi uomini, e credo che non rinuncerà sicuramente a giocatori importanti come Baez, che secondo me è veramente il vero punto di equilibrio del Cosenza tra la fase difensiva e la fase offensiva, e poi non rinuncerà secondo me alla velocità e alla rapidità di Pierini e Carretta, che piano piano secondo me si ritaglierà sempre più spazio. E allora passiamo subito al Crotone, calciomercato del Crotone, la parola tocca a Attilio Marena, a te la parola. Ve lo avevamo raccontato, il difensore più vicino al Crotone era Luca Marrone, conseguentemente ieri nella tarda serata è arrivata l'ufficialità con tanto di presentazione di rito. Luca Marrone è un nuovo difensore del Crotone, tanto entusiasmo da una parte e dall'altra, un'occasione che può permettere a Marrone nuovamente di misurarsi nel calcio che conta, in una chance importante, in un progetto che potenzialmente può essere vincente. Dall'altra parte Stroppa aveva la necessità di puntellare la difesa, visti gli infortuni di Nicola Spolli e visto l'infortunio per il lungodegente Curado, un regista difensivo, un difensore con caratteristiche diverse rispetto a Spolli, rispetto anche allo stesso Bellodi e a Golemic. Un Crotone che adesso sul mercato si muoverà nuovamente, anche forse con movimenti in uscita, per poi affondare il colpo per magari una sorpresa che, da quanto ci risulta, può arrivare dall'esterno. Un Crotone quindi che sistema la difesa con Luca Marrone, una nuova pista che vi avevamo anticipato. Ebbene, Luca Marrone è arrivato a Crotone, conferenza stampa, ve lo facciamo sentire subito insieme al presidente Brenna, che ha fatto anche il punto sulla situazione, ahimè, degli infortunati. Mi sono allenato sempre a Verona, quindi sono pronto. Forse ecco, l'unica cosa, non ho magari 90 minuti nelle gambe perché non l'ho mai fatti ancora in questa stagione, ma con gli allenamenti ci arriverò e non è un problema. Ecco. Vedremo, intanto Ursino è il suo a Milano insieme con Raffaele, perché dovremmo fare qualche uscita. Mercato scoppiettante, sì, abbiamo portato a casa un calciatore importante, che voglio dire, tutti quelli che masticano calcio sanno di che spessore sia, pertanto adesso vedremo negli ultimi giorni cosa potrà succedere eventualmente. Sì, avevamo necessità sia in attacco, come dicevo settimana scorsa, ma anche in difesa, soprattutto per i tanti infortuni che ultimamente ci stanno un po' martoriando. Spolli ne avrà almeno per un mese e mezzo, 2. Curado non sappiamo quando può rientrare, pertanto avevamo necessità di portare a casa un calciatore importante che faccia reparto. Beh, allora io, prima di darti la parola, facciamo subito il fuoco sull'avversario del Crotone. Il Crotone giocherà domenica a Spezia, lo Spezia che ha vinto 3-0 fuori casa col Cittadella. Vi facciamo vedere con che squadra ha giocato, con un 4-3-3 lo Spezia, ecco qui la regia che ci assiste, con Grapicas in porta, Ramos, Capradossi, Terza e Vignale in difesa, centrocampo composto da Mora, Ricci e Bartolomei, in avanti Giasi, Galabino, Verricci. E allora, Raffaele, una trasferta, come dire, a dire poco, da brividi, e con un avvio di campionato in salita, così come per il Cosenza, anche per il Crotone ci sono subito avversari importanti. Chi se l'aspettava, così come il Pordenone che ha battuto 3-0 il Frosinone. Diciamo una delle Frosinone, che doveva essere una delle protagoniste, lo Spezia si è fatto fuori di punto in bianco Cittadella, che è un'altra bella compagine. Sì, di certo non ci si aspettava uno Spezia già così in forma, già così saldo nei movimenti di mister italiano, che si è confermato uno dei migliori allenatori, e se non il miglior allenatore della categoria l'anno scorso a Trapani, arrivando in Serie B, vincendo i playoff, un ambiente un po' particolare, praticamente senza società,
È un mister secondo me che farà parlare bene di sé, è un 4-3-3 molto offensivo, quello ligure, dovuto anche alla velocità di Gyasi e di Federico Ricci, che ritroverà il Crotone proprio dopo tante stagioni passate in riva allo Ionio, e sarà sicuramente una gara molto molto combattuta, due squadre che cercheranno sempre il bel gioco, di essere propositive, e in questo una piccola nota secondo me bisogna metterla pure su Marrone, perché è vero che è un difensore centrale, però Marrone nasce centrocampista e quindi è un giocatore dai piedi molto molto buoni, molto molto tecnico in questo, e credo che possa cambiare anche a livello tattico un po' il Crotone tramite l'inserimento di Marrone, non tanto nei numeri, perché ormai credo che il 3-5-2 sia molto meccanizzato. Credo però nella stesura del gioco e nel fraseggio, perché non avere uno come Spolli in difesa sicuramente ti dà minori garanzie in quanto a marcature ed esperienza, però è pur vero che ti libera un giocatore come Marrone che può già impostare e dà secondo me la possibilità a un giocatore come Barberis di avere un po' più di respiro a centrocampo, cosa che per esempio mister Braglia ha praticamente tolto nel derby della settimana scorsa. Addosso. Assolutamente sì, ma dal Braglia te lo devi aspettare, quantomeno non dargli il vantaggio in più con una squadra che già praticamente a orologio, perché viene la scorsa stagione, bene o male il Crotone già aveva dei meccanismi perfetti, anche se poi il Cosenza aveva 8 undicesimi della scorsa stagione. Però dobbiamo dire che l'arrivo di Maxi Lopez un po' amplia le vedute di questa formazione, e di Maxi Lopez ci sentiamo un passaggio della sua conferenza stampa. Mi hanno cercato in un altro momento che poi non è andato a buon fine, e quando mi hanno chiamato adesso mi è piaciuto, mi sembra per me in lo personale la sfida più importante della mia carriera, quindi voglio far bene per dare una mano alla squadra e che la squadra mi dia una mano a me, quindi sono molto felice e orgoglioso di questa scelta che ho fatto. Mi sto preparando perché mi serve qualche settimana per allenarmi con la squadra, per entrare in ritmo con loro, conoscermi meglio, e quando arriverà il transfer sarò pronto e disponibile. Ho visto che abbiamo avuto delle occasioni ed è la prima del campionato, penso che ancora è l'inizio, si può migliorare molto ancora. Meno male che non gioca contro l'Inter. Comunque dobbiamo dire che Maxi Lopez, grande acquisto, il problema è che il Vasco da Gama pare che abbia fatto un po' di resistenza, mi diceva il direttore, il problema è che aspettare questo transfer e quando stroppa potrà schierarlo. Sì, io penso che un giocatore come Maxi Lopez in Serie B sia un giocatore dalle indiscutibili qualità tecniche, perché è un giocatore con una carriera importante, un palmarès importante, e poi ha caratteristiche secondo me che si possono sposare e completare con qualsiasi tipologia di attaccante, perché l'argentino ha sempre dimostrato di poter giocare sia come prima ma anche come seconda punta, quindi in questo potrebbe essere il partner ideale sia per Simi ma sia per un giocatore come Vido, che secondo me è un altro giocatore molto molto importante per il Crotone, che ancora non abbiamo avuto la possibilità di vedere e di scendere in campo, e penso che con Maxi Lopez il Crotone possa fare definitivamente un salto di qualità che possa portarlo nelle zone alte della classifica. Dobbiamo accelerare i tempi, fanno segno alla regia che dobbiamo correre, e allora passiamo subito la parola, passiamo alla Serie C, ad Attilio Malena che ci fa la situazione del mercato del campionato di Serie C. A te la parola. Ore infuocate, frenetiche per il mercato di Serie C, con il rende assolutamente scatenato. La novità del pomeriggio di ieri emerse un altro acquisto in arrivo dal Pescara, il prestito dell'ex Lecce Selassie, che va ad aggiungersi a Moussa Ndiaye, sempre classe 98 dal Pescara, mentre la Regina prosegue la sua caccia ad Atanasov, per cui è pronto un contratto biennale. Alcuni ex Regina, la Virtus Verona va all'assalto sia di San Domenico, rimasto svincolato dopo la fine dell'avventura con la Regina, e dall'altra parte un prossimo avversario della Regina, un ex Amaranto, Sain Mazza, richiesto dalla Virtus Verona. Per la Vibonese vi abbiamo raccontato nei giorni scorsi della possibilità di cessione per Camilleri, che avrebbe raggiunto
nella tarda serata di ieri un accordo biennale con la Pistoiese, una pista pronta ad incendiarsi, così come pronta ad incendiarsi anche la Vibonese per gli ultimi colpi di mercato. C'è l'Avellino sempre su Taurino, mentre il Catanzaro avrà a breve, a stretto giro di posta, il suo attaccante, con Gondò che verrà prelevato dalla Salernitana a titolo definitivo, e poi il calciatore con un passato nel vivaio della Fiorentina verrà girato conseguentemente al Catanzaro. Quindi la Salernitana non terrà Cédric Gondò in rosa alla corte di Giampiero Ventura, ma lo girerà al Catanzaro con Auteri che lo attende, e attende finalmente questo tanto agognato rinforzo davanti. E allora Raffaele, l'ho detto ieri, l'abbiamo fatto sentire, Auteri ancora aspetta rinforzi, nonostante Gondò, la regina che ha preso Dennis e adesso non si accontenta. Voglio dire, questa Serie C ci sono delle formazioni importanti, tra le altre cose. È vero che tutti vogliono vincerlo, ma sul campo c'è una squadra, Bari, il Catania che ha bussato 6 volte. Come la vedi tu? Ma io intanto credo che tutte queste operazioni importanti di mercato siano dovute al fatto che da quest'anno non ci sarà più un limite per quanto riguarda gli over 30 in ogni squadra, quindi credo che le squadre che puntano ai vertici del campionato si siano rinforzate acquistando gente di esperienza e calciatori veterani, proprio perché non c'è più questo limite di giocatori over 30. È chiaro che c'è una corsa agli armamenti in questo caso, no? Ognuno vuole dire la propria, ognuno vuole cercare di rendere la propria squadra più forte. Certo è che quest'anno il girone C, secondo me, annovera compagini di uno spessore veramente importante, perché se pensiamo a Bari, Catania, Catanzaro, Reggina, la stessa Ternana, il Teramo stesso, che secondo me, visto a Catanzaro, ha fatto pure una buona impressione sotto il profilo degli uomini, ci sono tantissime squadre che ambiscono a fare un campionato di vertice. È chiaro che la Serie C, secondo me, è il campionato più difficile proprio perché ne sale solamente una, poi i playoff saranno un'altra lotteria, e in questo, secondo me, ci saranno tante altre sorprese in questo girone. Ebbene, io ho una perla, una clip che farà un po' sorridere i tifosi di Cosenza. Ciccio Polpaccio de Rose con la maglia della Regina. Ciao ragazzi, sono tornato dopo i bellissimi ricordi che ho di questa città e di questa società. Vi aspetto numerosi al campo perché abbiamo bisogno di voi, del vostro calore, come in passato, sempre Forza Regina. Grande festa nel Granillo, sentiamoci anche Dennis e il Tanque, così chiamato, è il Tanque. Prima di tutto ho visto una grandissima squadra con delle voglie di far bene, di cercare di portare la Regina dove merita. Abbiamo fatto soltanto 3 allenamenti e spero che tra oggi e domani arrivasse il transfer, così posso essere a disposizione domenica. Poi niente, mi sono trovato benissimo e ancora c'è tanto da fare. Sono abituato, ho giocato anche in Argentina delle grandi squadre dove si giocano troppissimo. Questo ultimo periodo mi ha toccato essere all'Universitario, che è la squadra più grande del Perù, quindi chiedevano più che gol, non soltanto i gol da fare. Lo so che sono pronto, sono carico, sono molto preparato perché in Sud America era iniziato il campionato, quindi mi sento bene fisicamente. Magari devo trovarmi un po' con il clima, ambientarmi lo più presto possibile per essere già a disposizione. Due battute velocissimo, arriva il carro armato, prima scusatemi la pronuncia, è il Tanque, io ho letto è il Tanque, così come me ha scritto,
arriva un bulldozer, è già pronto perché giocava lì, il problema è solamente il jet lag. Sì, diceva anche il clima, anche perché bisogna sottolineare che i paesi sotto l'equatore in questo caso sono in pieno inverno, qua siamo praticamente in piena estate, quindi anche questo è gli scherzi del mercato, no? Per un giocatore se è in forma o meno. Però detto questo, insomma, la Reggina sta facendo una squadra molto molto importante, e se dovesse arrivare anche Atanasov dietro, che è stato protagonista con la Viterbese e la vittoria della Coppa Italia contro il Monza, la Reggina potrebbe dare davvero filo da torcere al Bari. Chiudiamo subito con la Serie A, ultimo contributo per noi, Attilio Malena che ci parla del mercato di Serie A. A te Attilio. Gli affari definiti nelle ultimissime ore in Serie A sono tantissimi, partendo con ordine, una pista che vi abbiamo anche in questo caso raccontato, è arrivata, manca solamente il comunicato ufficiale, ma sono arrivati tutti gli accordi di rito. Il Napoli e Fernando Llorente, promessi sposi da ormai 10 giorni a questa parte, il Napoli non aspetta più Mauro Icardi, ha trovato un accordo biennale con l'ex ariete della Juventus che percepirà uno stipendio da 2,5 milioni di euro netti a stagione. Un'occasione di rilancio, l'ha definita così l'accelerata decisiva nella serata di ieri, con Patrick Olsen che difenderà la porta del Cagliari, dalla Roma al Cagliari con la formula del prestito, visto l'infortunio che terrà fuori a lungo. Cragno e poi sempre il Cagliari protagonista con un blitz decisivo e il pressing di Maran che ha sortito gli effetti sperati. Il Ciolito Simeone sbarca a Cagliari, superata la concorrenza della Sampdoria, operazione da 16 milioni di euro più 1 di bonus, mentre chi è pronto a regalarsi un grande centrocampista è il Lecce. In città per sostenere le visite mediche c'è Imbula con la formula del prestito con diritto di riscatto, dove in queste ore tutto può accadere, anche che il Lecce possa prendere un grande centrocampista come Imbula, senza dubbio, per garantirsi una rapida salvezza, anche se ovviamente ci sarà da lottare fino alla fine per gli uomini guidati da Fabio Liverani. E beh, prima di chiudere abbiamo una chicca non indifferente, ti chiederò anche a te, proprio scritta da Attilio su tutto il mercato web, possiamo vedere il touch, ribaltone Millico, ora in pool c'è il Chievo. E buongiorno, praticamente Millico è stato contattato all'inizio dal Cosenza, si è inserito il Pisa, si è inserito il Pescara, adesso c'è il Chievo. Come la vedi tu la cosa, Raffaele? Credo che la cosa possa ancora di più degenerare in una confusione tra tantissime persone, perché poi le ultime ore di mercato le conosciamo benissimo, sono ore frenetiche, quindi non sono cose molto sorprendenti, anzi sono all'ordine del giorno, e specialmente in queste ore di mercato che potrà veramente succedere di tutto. Possiamo succedere di tutto, però alla fine, voglio dire, adesso ovviamente domani c'è la partita, giustamente Alessandro Russo sottolineava, caliamo un po' i toni, non si disturbano un po' i manovratori, i giocatori scenderanno in campo, ma come non c'è niente assolutamente da disturbare. Il calciomercato è fatto così, alla fine, nell'ultima giornata, gli sconvolgimenti e le rivoluzioni riguarderanno proprio il settore più delicato, gli attaccanti, che poi guarda caso è il reparto dove girano più soldi, perché gli attaccanti sono quelli che fanno la fine del mercato, Raffaele. Sì, non a caso, secondo me, non è un caso che l'ultima settimana di mercato sia incentrata sugli attaccanti, proprio perché sono quei giocatori da cui possono dipendere le sorti di una squadra nel raggiungimento meno del proprio obiettivo. Quindi io credo che ci saranno colpi importanti, specialmente in avanti, e ne vedremo delle belle. Benissimo, siamo in chiusura, abbiamo sparato qualche secondo. Io ringrazio Raffaele Truncè di Sporting Calabria. Grazie Pippo, buona serata a tutti. Ringrazio Luca Chita, Enzo Leonetti, Piero Costanzo, Giuseppe Costanzo, Piero Arena e tutto lo staff e Massimo, perdonami Massimo, mo c'ho pure il voto di memoria. Noi ci rivedremo la settimana prossima per quanto riguarda la nostra trasmissione di Anteprima Sport il venerdì. Però i programmi di TEN continuano, l'informazione è sempre puntuale. Alla prossima, rimanete su TEN.